Il nostro canale è un canzone che ha fatto come si chiama Nero e Ferrucci Non puoi immaginare come va bene a te Non posso stare senza toccare E quello che raggiungo non si può spiegare Un'altra nera come me non si può vendere Non assiste chi mi può assomigliare Altra nera come va bene a te Siamoutionsple che una lesa Siamo algo uscito E due non seri Esa è un progetto collections eifer Grazie a tutti.